preghiera dei vigili del fuoco, il Dio che illumini i cieli e colmi gli abissi. Arde nei nostri petti perpetua la fiamma del sacrificio. Fa più ardente della fiamma il sangue che ci scorre nelle vene, del miglio come un canto di vittoria. Quando la sirena urla per le vie della città, ascolta e palpita dei nostri cuori, votati alla rinuncia. Quando a gara con le api verso di te saliamo, ci sorregga la tua mano piagata. Quando l'incendio irresistibile avvampa, bruci il male che s'annida nelle case degli uomini, non la ricchezza che accresce la potenza della patria. Signore, siamo i portatori della tua croce e il rischio del nostro pane quotidiano. Un giorno senza rischio è non vissuto, poiché per noi credenti la morte è vita e luce. Nel terrore dei crolli, nel furore delle acque, nell'inferno dei roghi, la nostra vita è il fuoco, la nostra fede è Dio. Per Santa Barbara, martire, così sia. Preghiera del marinaio. A te, o grande eterno il Dio, Signore del cielo e dell'abisso, cui obbediscono i venti e le onde, noi, uomini di mare e di guerra, ufficiali e marinai d'Italia, da questa sacra nave, armata dalla patria, leviamo il cuore. Salva ed esalta nella tua fede, o gran Dio, la nostra nazione. Da giusta gloria e potenza alla nostra bandiera. Comanda che le tempeste di frutti servono lei. Pone sul nemico il terrore di lei, fa che per sempre agisca in difesa, petti di ferro, più forte del ferro che cinge questa nave, a lei per sempre dona vittoria. Benedice, Signore, le nostre case lontane, le care genti, benedice una cadente notte il riposo del popolo. Benedici noi che per esso veniamo in armi sul mare. Benedici.